tu dovevi tenerlo d'occhio vero che cosa stavi facendo lo sai chi ci ha esigliati lo sai chi ha inciso scar che cosa ti ho sempre detto a proposito di loro amici e così pensavi che conoscendo sua figlia simba ti avrebbe accolto a zappa aperte ma che razza d'idea questa è un'idea bravo che cucciolo geniale sono veramente orgogliosa di te tu possiedi la stessa anima nera che fece di entrare scar così è molto potente